Se la mia fuga dalla prigione imperialista Eccoci tornati a Metro Last Light Terzo episodio Ma veravamo? Come l'altra volta, non mi ricordo assolutamente niente Ah, con Pavel, è vero Siamo scappati Con lui, con il signor Chewbacca Chewbacca Vai, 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 pedala Cioè, faccio finta di essere della sicurezza Chica se si accorgono Ma quante ne prendo Ma chi sono? Tuò Tuò Ma il D6 è stato preso e occupato da Sparta La corrotta Sto mi stupendo Ma che diavolo? Figa, ottima idea proprio, eh Giusto per non farsi vedere Astia Corri Che figo Ah, bambino Fammi entrare Figa, ma sto tipo qua è una bestia Io cos'ho No, sei stato verito? Sparali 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 No Ma che aspetta? Vi su, va Ma a me sembra che non stiamo aprendo Che pensi mi? Noo, arma scarica fail Ma da Eh, di già Siamo riusciti a fare l'impossibile Ora devo informare l'ordine che il tetro è scomparso E questo equivale ad ammettere che la mia missione è fallita Ma se si trova nella metro Fallita papà Paroloni Allungata dai E poi Polis Più o meno Il quartiere generale dell'ordine Va bene Va bene Ok, sembra che li abbiamo persi È meglio che ci sbrighiamo a raggiungere il teatro Non abbiamo alternative, eh, Chewak Stai bene, Chewak Ottimo Questa corazza affaminata di... Ah, quindi mi avevano sparato Merda Colpa tua, becina Sicolo ceco Reggiti No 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 Quanto sei idiota Aspetta che però non vedo niente Ok Ok Non credo di aver mai visto questa galleria sulla mappa Siamo ancora nel territorio dell'impero però Fa attenzione Ganna style Vieni qui, Artion Ce l'ho fatta? Bene Ok Aspetta qui Mentre do un'occhiata in giro Che cazzo è? Una spia Prendetelo Figa, Pavel Che cazzo di ninja che sei Portiamolo al posto di guardia E se questo strozzo non fosse da solo No, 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 è solissimo Secondo posto di guardia Controllate la vostra parte di galleria Ci abbiamo catturato un ratto Ci abbiamo catturato un ratto Potrebbero essercene altri Ricevuto, controlleremo, basso Oh merda Che gran casino Un ratto comunista nelle nostre gallerie Non è lui che mi preoccupa Tiro facilissimo Però aspetta Non si sa mai Andiamo a controllare il vicolo cieco Già che ci siamo Tanto per stare tranquilli Scusate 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 posso cambiare guarda che bello guarda che bello e uno vi metto in fila a tutti guarda non so se ho una bella idea quello lì qua si passa? no si puttana eva man già visto nessun problema si vieni fuori così possiamo darti un occhiato occhiati questo stronzo ehhhh bullshit shot minchia piano ai usiamo le maniere forti allora sporco maiale ai ai au au no non è vero non mi stanno prendendo viga cosa hai in mano te dai dai sono pronto via ricarichiamo un'altra volta non si sa mai munizioni munizioni carichiamo ancora ah perché ho quattro colpi in croce giustamente ti troveremo presto ti trovo prima io a scommetti ho perso la scommessa boom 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 shit shot a pezzi vi faccio ragazzi non ho tempo di leggere adesso devo uccidere da o tutte minchia bad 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 PENENEO PIDIN Figa Dai, stai fermo però Fatti far la foto Foto Sento rumori ovunque E non sto tranquillamente Porca merda Chia che colpo Arca BOOSH Basta no? Ce n'è più Au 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 Finiti finiti per cazzo devo andare ma non ti ha tirato ah è suo via mi sta piacendo parecchio sto gioco mo si dai infiliamosi qua schifo e direi che possiamo finirlo anche qua blu giallo che differenza fa ha rischiato la sua vita per me non accade spesso nella metro ma no dai facemelo ancora un pezzo non posso un pizzettino favel che ti ha un gonfiato di botte godo piscuscia dai no strano sapevo che non mi avresti abbandonato sei un vero compagno ti devo la vita ora tirami fuori di qui che ti porto subito a casa trovarti una cosa tirarti fuori un'altra cazzo stanno venendo a prendermi mi appenderanno per il collo buona fortuna amico sei la mia unica speranza ora dispiace pavel ma guarda proprio guarda avanti vieni fuori schifoso ratto comunista ma non ci penso nemmeno andare a prenderlo io se tuo fratello è una pomina tua madre sembra stare bene sai che se ti ti guarda solo crederò sei una pomina anche tu tua madre è una puttana come ti ai dite che la mia madre è una puttana tua madre è una puttana chi è no sei una pomina se tua madre è una puttana no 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 ma con chi è che stava parlando senza effetto sonoro figlio di puttana vengo io a trovare te adesso vediamo c'è nessuno a sorvegliare le tue cose oh cazzo e allora l'unica chiave ce l'ho io ehi Adolfich hai venito? ci sono ancora centillette? col cavolo che ho finito e vi ho detto che non avreste dovuto mandare quel tizio con le mani da granchio spero di non venire attaccato proprio adesso era pure stato un abominio ma era uno dopo aver dato una ripassata al lanza avremo tecnici, puttane e tutto quello che vuoi puttane sottolineiamo puttane ma nel frattempo potresti andare al ponte a vedere che succede ma nel frattempo e perché ma cosa fa? e giustamente questo stava parlando con l'altro ma che cosa? devo essermelo immaginato è certo che te lo sei immaginato no chi ti ha detto di tirar fuori quel coso? giù le luci dammazione figa sono come batman l'ho o l'ho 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 la sapevo tra l'altro se solo potessi o un show dai girati che ti faccio la foto ragazzi c'è io sono un fenomeno in questo gioco no! no! arrivati? dove cazzo devo andare ma qui cos'è che c'era? cazzo ma non parlavano di uno che aveva la chiave no? mi sbaglio? no aveva smontata briskotka! di qua! chiaro! non poteva essere altrimenti che arma è questa? ma ragazzi mi dispiace dai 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 mi dispiace ma devo terminare qui la puntata senza magari accendere un accendino commentate come al solito iscrivetevi se vi è piaciuto ci vediamo la prossima volta ciao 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 ciao